Siete di Giulia? Dice che è d'anfarto! Ma vede la schia, che senti il corretto con il muovo! No, non lo faccio mai! Dai, Giulia! Chi è Giulia? Il papà mi ha chiesto di scrivere Giulia sul piaccio, io me lo scrivo. La bambina canta umore. Ma Giulia, ma non Giulia Grugnaletti! Scolini! Oh, mamma mia, lui è il numero uno! Lui è il vecchio fiumarolo di Roma, ragazzi! Aspetta, devo mettere il rapporto special! La diva, Mario! Ma che io sono freddo! Ma venga! Ma si la può! Ma che c'è sonno? Sbaglio! Oh, Nico! Forza! Nico! Ti metti a basso! Oddio! Buon anno! Buon anno! Quanto siamo? Buon anno! Buon anno! Buon anno! Siamo uno dietro l'altro! Siamo quattro! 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 Chiude Maurizio che è l'originale! Ciao! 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 Luigi! Marco! Luigi! Marco! Maurizio! Maurizio! E stiamo qua tutti qua sul ferro! Ma che sei mazzo? Vieni qua! Eh! Modo! Stanno depreciso non lo so! No, per mettersi d'accordo! Un secondo voi cerchiamo insieme! Scusate! Fattoli! Vai! No! Schessi il ruendo si può! No! No! C'ho solo quattro paghete calzini! Secondo me ti dovresti girare più verso di qua che c'è il sole là! Stiamo contro luce! Capito? Ecco così! Perfetto! Vecti! Andiamo giù! Andiamo giù! Sono un tiamento! E' quasi caldo! Eh, saluto ulticamente... TA REGNO! NO HelmiEDO!!!